3 4 3 4 5 5 5 6 6 6 6 6 8 7 8 8 8 10 10 Tornantino sinistro, tornantino, e a destra 3 lunga poi vai, 3 lunga poi vai, 20, 20, tornantino sinistro, tornantino, e a sinistra 6 tieni, ottimo, 6 tieni, e a destra 2 lunga gira apre, 2 lunga gira apre, bene, 20, al cartello, sinistra 3, subito a destra 5 apre, in ritardo a destra 5 tieni, subito a sinistra 4, in sinistra 5 tieni, 5 tieni, e tornante destro apre, tornante, 20, destra 5 tieni, in sinistra 4 veloce tieni, 4 veloce tieni, subito a destra 5 tieni, 5 tieni, in sinistra 2 gira, 2 gira, quella, e a destra 6 apre, 6 apre, e a destra, sinistra 3 tieni, subito a destra 2, 2 volte tieni, 2, 2 volte tieni, 2, 2 volte tieni, buona, subito a sinistra 3 tieni, e a destra 3 tieni, 3 tieni, in ritardo a sinistra 2, ritardo a sinistra 2 e destra 3 3, apre e destra 4, tieni subito a sinistra 2, gira molto poi vai, poi gira molto poi vai usalo il freno eh non sono di cambio 20, sinistra 3 veloce, tieni, in destra 2, tieni 2, tieni subito a sinistra 5, apre in sinistra 4, tieni 4, tieni, e destra 2, tieni 2, tieni in sinistra 3 subito a sinistra 3 20, a vista destra 5, tieni subito a sinistra 3, veloce, tieni 3, veloce, tieni, e destra 2, gira apre e sinistra 5, tieni 5, tieni in destra 4, veloce, apre subito a destra 4, tieni 4, tieni, 20 a red, sinistra 4 subito destra 6 6 20 sinistrat re e veloce tieni 3 veloce tieni in ritarda destra 5 apre prendi strada l'ingresso 20 a vista destra 2 tieni in ritarda sinistra 3 lunga tieni ritarda 3 lunga tieni subito destra 3 in ritarda sinistra 3 veloce lunga apre 20 destra 3 veloce 3 veloce 20 sinistra 5 tieni 5 tieni e ritardo a destra 5 ritardo a 5 e destra a sinistra 4 piene 4 piene e destra 6 cento a vista chicane ingresso a destra chicane ingresso a destra vai per la staccata portalo avanti cento a vista sul grosso alla casa destra 6 20 destra 6 tieni e a rail sinistra 3 a rail 3 vai la staccata ritardo a destra 4 veloce e lunga tieni ritardo a sinistra 5 2 volte a rail sinistra 3 in destra 3 veloce tieni e ritardo occhio frena molto sporto sinistra 3 occhio frena molto sporto sinistra 3 in destra 3 tieni subito a sinistra 3 e destra 3 tieni 3 tieni subito a sinistra 3 tieni destra 4 tieni subito a sinistra 5, a destra 2, veloce apre, 20, in destra 3, veloce tieni, in ritarda a sinistra 5, lunga apre, a sinistra 3, tieni, in binari a destra 2, veloce apre, binari 2, apre, dentro, 20 avista, a sinistra 5, lunga, 5, lunga, in destra a sinistra 6, apre e sinistra a 4, veloce e tieni e destra a 4, tieni e destra a sinistra a 5 apri e sinistra a 3 en sinistra a 3, veloce poi vai 50 a vista alla baracca, binari, destra a 3, tieni binari, 3, tieni in sinistra a 3, veloce e tieni 3, veloce e tieni 20 a vista, 8, strette destra a 4, subito a sinistra a 5, 50 a vista a Bucca Re, sinistra a 4 2 volte tieni, 4 volte tieni, in destra 4, 50 sinistri, 4, 50 sinistri, array, destra 4 tieni, no, subito ritarda, sinistra 4, subito, frena destra 3, frena 3, frena, e sinistra 5 lunga, 5 lunga, e sinistra, e destra 5 apre, 5 apre, in destra 4 tieni, e sinistra 4 piena, 4 piena, 20, sinistra 3, veloce tieni, in frena destra 2, frena 2, e sinistra 5, 2 volte tieni, 5, 2 volte tieni, destra 3, 3, subito, sinistra 5 apre, 5 apre, e sinistra 5 apre, 20, sinistra 4, 20 a vista, alle rocce, sinistra 4 tieni, in occhio destra 2 veloce, 4 tieni, in occhio 2 veloce, 2 veloce, e 50 a vista, sinistra 5 apre, in sinistra 4 veloce tieni, e ritarda destra 3 veloce, ritarda destra 3 veloce, 20, frena molto, destra 2 gira, frena molto, 2 gira, portala avanti la struttura, vedi che ce n'è ancora, in sinistra 5 lunga lunga apre, e destra sinistra 5, 20 a vista, ritarda destra 4, tieni frena, la 4 tieni frena, in sinistra 2, frenala in 2, e destra 5 lunga tieni, in ritarda sinistra 5, ritarda 5, 50 a destra, ok, il Munari frena molto, destra 2, al Munari frena molto, destra 2, portala avanti, così, in ritarda sinistra 3 tieni, subito destra 3 tieni, subito sinistra 6 apre, 6 apre, sinistra 5, 5, e sinistra 4 tieni, subito destra 4 buco, 4 buco, e destra 4 tieni, rail frena, sinistra 2 gira, rail frena 2 gira, 2 gira, 20 a vista, destra 3, 20 a vista, sinistra, in destra 4 tieni, 4 tieni, in sinistra 4, 20 a destra, sinistra 4 tieni, 4 tieni, e destra 3 veloce tieni, 3 veloce tieni, in rail frena, sinistra 3, subito tornantino destro, poi vai, tornantino destro, poi vai, e sinistra 3 tieni, 3 tieni, e destra 4 tieni, 4 tieni, subito sinistra 4 tieni, subito ritardo, destra 3 lunga, 3 lunga, 20 tornantino sinistro, 20 tornantino dai, 20 tornantino, ritardo, sinistra 5, 5, chiude 3 veloce tieni, chiude 3 veloce tieni, in destra 4, subito sinistra 4 lunga tieni, in destra 2 in 2 in ritarda sinistra 3 tieni in destra 3 veloce 20 a vista 3 veloce 20 a vista al lunare in sinistra 2 gira larga 2 gira larga dentro 20 sinistra 6 20 sinistra 5 tieni e destra sinistra 5 tieni 5 tieni e ritarda destra 4 lunga lunga frena tornantino destro frena tornantino destro frena frena frenalo ok in sinistra 3 lunga 3 lunga 20 destra 5 tieni 5 tieni in sinistra 4 tieni in destra 3 tieni in 3 tieni 3 tieni in dentro sinistra 4 tieni dentro in destra 4 veloce 20 sinistra 4 tieni 4 tieni 50 a vista 50 a vista al muro sinistra 5 frena no 4 5 5 9 10 10 15 1 5 6 10 12 15 15 15 16